Grazie a tutti. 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 Grazie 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 Non so a che ora siamo giunti Ma so che siamo giunti al termine Di questa bellissima festa medievale Che è la Giosta Allo Castello dell'Omatese Concludiamo in questo modo Ed è così che noi andiamo Compagnia che ignora la paura Giocando, sognando E cantando nella vita Dal sorgere fino al tramonto E noi ci siamo deliziati con voi E vi attenderemo l'anno prossimo Da questo ritorno dalla Francia Per la Via Francigena Grazie, non mancheremo Va bene Ed è tutto per Verdematese.it All'anno prossimo con la Giostra Grazie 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 Grazie